Musica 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 Eh, andiamo direttamente sulla sul Certo, certo, capito tutta la vita La Big Games qual'è? Numero numero 3 Eh, psa, testa di cazzo Musica Io non vado alla cesta, io vado subito la A farmi il parkour la Ma stai ziii Ma vai in figa Musica Ciao a tutti ragazzi, sono Zombies e Benvenuti in questo nuovissimo video Oggi siamo su Younger Games e qui con me c'è Ciao a tutti ragazzi C'avevo una cazzo di patata cotta nella mia cesta Musica Non l'ho neanche presa No, no, lo sciuttiamo, lo sciuttiamo Vecchio scappa Fidatemi, fidatemi, in due lo possiamo fare di tutto Scappa Al parkour infernale Oh, groppa mamma Al parkour infernale Peccatelo Oh, groppa Figlio di puttana, dovevi morire Mio figlio poteva morire Strum Groppa mamma Beh, le chiudete, le prendete Tante chiudete le prendete tutte le cesta, capito? Difatti me le prendo tutte io Oh, che cazzo è sto la Ok, stai la, non ti muovere Se lo fai, sei la testa di cazzo Anche se ci sono nemici, io no Mi muovo, ok già grazie Sali sopra Ok Verso l'infinito E oltre Verso l'infinito E oltre Dio quanto sei handicappato Vieni, vai via Ma che cazzo E ritardato di merda Ma come serve E' la Dio Ho accolto quello Che c'era da acquale Ah, aiuto a incularmi Ma che Bastardo di merda Oh